Rosa Marchi, ci troviamo al termine di questa prima festa dell'Atletica Master veneta. Allora, come mai l'idea di istituirla e qual è il bilancio? L'idea era quella di creare un momento in cui dare importanza a questo settore e agli atleti del Veneto, anche per creare aggregazione, perché è un movimento fatto di tante persone, anche diverse, e spesso c'è anche bisogno di avere questo, di confrontarsi con quali sono le esigenze. Io sono stata eletta consigliere solo 3 mesi fa e quindi anche avere un momento come questo che, a parte la festa, adesso continuerà perché gran parte dei partecipanti si fermeranno a cena, quindi in quell'occasione spero che potremo anche raccogliere proposte, suggerimenti e confrontarci su quali possono essere le scelte del prossimo futuro. Il bilancio è sicuramente positivo sia per la partecipazione, sono stata veramente molto contenta, poi sono stata contenta anche della presenza del consigliere nazionale Gerardo Vaiani Lisi, responsabile del settore master, degli altri consiglieri componenti della commissione master, quindi Pavei, Tagliapietra e Baudalia, e del nostro presidente Zovico. E adesso andiamo alla cena. Ciao!